Il coro dell'Accademia Pontificia, conosciuto universalmente come il coro della Cappella Sistina, si è esibito per la prima volta a Venezia. Le voci che da secoli animano le messe di Papa Francesco e la vita della Chiesa e dei suoi predecessori hanno incantato la laguna. Dalla Basilica Cattedrale di San Marco alla Chiesa di San Salvador a Venezia, per arrivare alla Basilica di Santa Maria della Salute, il santuario mariano più amato da tutti i veneziani, per la messa solenne presieduta dal Patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, e animata appunto dai canti dei Pueri Cantores eseguiti dal coro della Cappella Sistina. Siamo qui a Venezia con la Cappella Musicale Pontificia Sistina per questi giorni che sono stati molto importanti per noi, una prima volta storica per il nostro coro qui a Venezia e siamo molto felici di essere qui. Così Venezia dalla Basilica della Salute è espresso con il canto e le parole del Patriarca, ancora una volta l'atto di affidamento alla Vergine in un momento storico non semplice. Il coro della Cappella Sistina animerà tutte le celebrazioni quaresimarie e pasquali in Vaticano. Davanti alla icona venerata detta Mesopanditissa, cioè mediatrice di pace, è la Madonna dei veneziani. Cari Pueri Cantores, la fede della Chiesa non è un biblicismo, è far parte di una comunità credente. E anche i canti liturgici, sono espressione della fede della Chiesa.